Dunque, in nome della trasparenza, come avete visto, abbiamo avuto la possibilità anche di ascoltare dai diretti protagonisti le motivazioni per cui i nostri 3 sono stati scelti, e quindi io rinnovo i miei personali complimenti e un applauso appunto ai vincitori che abbiamo questa sera il piacere di avere qui con noi e di ascoltare dalla loro viva voce, anche nei loro dialetti, alcuni testi tratti dalle loro raccolte. Prima di andare avanti però permettetemi anche un ringraziamento personale a chi ha lavorato per la realizzazione della parte tecnica. Io lo faccio sempre per deformazione professionale, perché lavorando in un'emittente radiofonica, se le cose funzionano dal punto di vista dell'amplificazione, dell'organizzazione, è anche e soprattutto merito di chi ci ha lavorato dietro, quindi grazie davvero anche a voi. Allora, cominciamo con il poeta Giovanni Nadiani, che è stato il vincitore della prima edizione del premio Ischitella Pietro Giannone con la raccolta Eternit, che quest'anno è arrivato terzo con la raccolta in dialetto romagnolo di Reda di Faenza, provincia di Ravenna, a Marcord. Non mi ricordo, vado a leggere la sua bibliografia semplificando un po', vediamo un po'. Dunque, è nato nel 1954 a San Severo di Cotignola, provincia di Ravenna, e risiede a Reda di Faenza. È cofondatore nell'85 della rivista Tratti, nel 98 della rivista online di traduttologia intralinea. Per Moby Dick ha pubblicato le raccolte di versi e sec nell'89, Tir nel 94, Beyond the Romagna Sky nel 2000, i volumi di storie e prose brevi non storie nel 92, Solo musica italiana nel 95, Flash storie bastarde nel 2004, in collaborazione con la band di Blue Jazz Paxtet e la chitarrista Ingeborg Riesberg, il CD di poesia e musica Invel in Nessun Luogo nel 97, e 2 anni dopo presso l'editore Marsilio è uscita l'antologia poetica personale Ferie. Nel 2000 ha pubblicato Sense, 5 poemetti per l'editore Pazzini di Rimini, sempre con il gruppo Paxtet e l'attrice Angela Pezzi. Ha prodotto nel 2001 per Moby Dick il CD libro Insieme. Nel 2002 il monologo teatrale Formica, dedicato all'attore Ivano Morescotti, Moby Dick. Del 2004 è la raccolta Eternit, edizione Cofine Roma. Il lavoro poetico degli anni zero è raccolto nel volume Guardrail, ha conseguito i premi Lanciano, Ischitella 90, Pascoli, Marin, Salva la tua lingua locale. Di Giovanni Nadiani è sempre giustificato, abbiamo ascoltato dalla collega Alicia Novaga, ormai li chiamo collega, così ormai abbiamo avviato questo percorso virtuoso, quindi lo annuncio ufficialmente che è di Ischitella. E la stessa Alicia leggerà il testo in romagnolo, mentre Mario De Cristofaro il testo in italiano della poesia A Marcord, non mi ricordo, che è stata tradotta in tedesco dalla germanista Anna Maria Curci. A voi la parola. Si ricorda più niente, chi ha l'Alzheimer. I specialista gli trova la musica, Mozart, Casadei, Verdi, monen di fet dal poesia, pravdei sei vec, si intende cal paroli, gli è bon da ricordare qualquel del suo mondo e della sua storia. Sta terapia ultimativa la chiama Alts Poetry. A voi proprio sapete, quel che troverà per noi dottor Maled Alts Poetry, con chi farà a trovare quel che aveva scritto no, che già adesso in ciò è più buon scorer. Dlezer sta lingua sminghieda per forza